Il nuovo Mini Pimer è... Sempre pronto! Lo regoli veloce, lo usi, lo lavi, lo appendi. Sempre pronto! Separa le chiare, lo regoli più lento, lo usi, lo lavi, lo appendi. Sempre pronto! Ritorni veloce, lo usi, lo lavi, lo appendi. Facile, no? Tutto ciò che ti serve, solo dove ti serve. Bravo Mini Pimer, scegli il tuo. Mini Pimer, sempre pronto! Buongiorno!